In un pomeriggio dedicato al commosso ricordo di Carmelo Tuccio, fratello del presidente del Gela, scomparso in settimana e che ieri è stato commemorato con un minuto di silenzio, il lutto al braccio della squadra, fiori e striscioni da parte della curva Angelo Boscaglia, la formazione biancazzurra vince in rimonta contro l'atletico Campofranco, rimanendo saldamente in testa alla classifica del girone A di eccellenza. Una vittoria meritata per Bonafini e compagni contro un avversario davvero tosto che sicuramente meriterebbe di stare in una migliore posizione in classifica. Tre punti che consentono alla squadra di Totò Brucculeri di rimanere a più 5 sulla Sencataldese e con un piede e mezzo in Serie D. Un'altra goleada nel secondo appuntamento di fila davanti al pubblico di casa dopo quello contro la Libertas terminato 6-0. Questa volta l'avversario, come detto, era di quelli tosti. Non a caso la formazione guidata da un volto conosciuto, come Andrea pensa bene, è partita subito forte andando in vantaggio grazie alla rete di Calà dopo una manciata di minuti dal fischio d'inizio. Una partenza bruciante che sicuramente ha spiazzato il padrone di casa ma che non ha demoralizzato la manovra offensiva dei biancazzurri che da quel momento in poi non hanno mai smesso di attaccare, quasi infastiditi da quel gol a freddo. Una furia infatti la reazione del Gela. All'undicesimo ci prova Mincica con un gran tiro al volo che il portiere Nisseno sventa deviando in angolo. Al diciassettesimo Scerra si divore il pareggio calciando da buona posizione in bocca sempre vivo. Al trentaduesimo il tiro cross di Mincica non trova la deviazione del capitano Bonaffini. Al quarantunesimo ancora un brivido per il Gela con Costa che si libera bene di un paio di avversari ma la sua conclusione a giro termina di poco a lato. Quando tutto lasciava presagire ad un primo tempo in svantaggio per il Gela ci pensa il bomber Nassi a saltare più in alto di tutti e a mettere la palla dentro con l'arbitro che fischia la fine del primo tempo. Nella ripresa il Gela preme sull'acceleratore alla ricerca del vantaggio. Vantaggio che si concretizza al decimo grazie all'autogol del difensore provenzano che tenta la deviazione sul tiro insidioso di Scerra ma la palla termina nella sua porta. 2 a 1 e gara ribaltata. Passano due minuti e padroni di casa calano il Triss ancora con Nassi servito da Scerra. Il Gela viaggia a briglie sciolte e domina. Gli anni sotto al diciottesimo mette dentro la quarta rete ed il campo franco sembra alzare bandiera bianca. Sembra appunto perché gli ospiti accorciano con il neo entrato a Zara. Il Gela non si distrae più e mentre al sicuro è il risultato piazzando la quinta e definitiva rete con Scerra bravo a spazzare via le critiche con una prestazione tutta cuore e qualità. Al triplice fischio i padroni di casa si godono i meritate applausi dello stadio Presti con la curva che intona ancora una volta un bel coro in ricordo di Carmelo Tuccio.